soletta estiva svedese semplicissima il materiale plastico verde oliva una semplice soletta in materiale asettico antifungo antimuffa per cui molto morbida molto flessibile viene appoggiata sul fondo dello stivale ovviamente tutte queste queste parti forate rendono possibile la reazione e distaccano il piede dal suolo dal dal suolo interno dello stivaletto aumentando così la reazione il piede non suda rimane ben areato semplice ma molto funzionale